Ciao a tutti ragazzi e bentornati di nuovo nella gara di costruzioni e lui Lui è voluto tornare, come mai? Oh il cavolo che questa volta tu bari, ti faccio vedere io altro che Ok te l'ho promesso, non baro Non puoi barare eh Allora la prima volta era un troll, però questa volta ci siamo detti non baro dai E io mi sono impegnato e tu baravi, comunque l'ho vinta io quella Va bene, va bene, va bene, l'hai vinta te Allora che cosa devono lasciare? Innanzitutto vi dovete iscrivere e dobbiamo arrivare a 30.000 mi piace 31.000 32 Ok basta, ok Allora, adesso costruiamo delle cose fattibili, costruiamo una mongolfiera Ok Ok, ne abbiamo fatti tante nella build battle, mi ricordo Sì, non mi ricordo, però vabbè Abbiamo Ma sì, cosa ci vuole È vero, cosa ci vuole? Abbiamo 10 minuti, io comincio subito, ok? Ok Non devo spiare Allora Non ti guardo neanche Allora, la mongolfiera spiega un pochettino Ok, lo so che nell'altro video ti sei arrabbiato un po' Però dai, era uno scherzo innocuo, mamma mia Oh, innocuissimo per la faccia Dai, non puoi dire che ti sei arrabbiato Ma certo che mi sono arrabbiato Cioè tu hai praticamente fatto tutto quanto barando Io invece mi impegnavo, è ovvio che mi arrabbio, no? Ma era un video per trollarti, mamma mia Cioè, non sei mai stato trollato un pochettino? Mai, neanche una volta Ma come mai neanche una volta? Neanche una volta in tutta la mia vita Non sei mai stato trollato da nessuno? No E tutti i troll che ti ho fatto io? No, non li ho mai sentiti i tuoi troll Ma come non... Ah, ok Sono sempre stati troppo nabbi Ma che cavolo... Senti Ti batto, ti batto, ti batto, ti batto legit, ok? Ah, sì? Ti batto molto legit, sì, sì Mio caro, tu pensi che io... Questo non lo sappiamo fino a quando non vedremo la costruzione, sinceramente Fidati che questa volta non baro Oh, quanto tempo abbiamo? 10 minuti? 10 minuti, sì Oh mio Dio che mongolfiera Altro che quella di Kendall Ma tu non hai idea di quello che sto facendo io Quella di Kendall fa schifo Secondo me resterai a bocca aperta Quella di Kendall fa veramente schifo Se non l'hai vista, come fai a dirlo? Mio Dio, è bellissima Guarda, la faccio bianca e rossa Oh, non mi copiare però, eh Capito? Non fare quello che vuoi Guarda, io l'ho già finita L'unica cosa che sto facendo adesso L'ha già finita Sono i colori Sì, sì, l'hai già finita Ma valla a raccontare a qualcun altro, dai Oh, è finita Oh, non mi credi, vuoi venire a vederla? Tu pensi che poi... No, no, va bene Non vengo, non vengo Allora, l'altra volta ho barato Ma farò delle costruzioni ancora più incredibili Sì, sì, sì Hai capito? Senza parare non sei capace Cosa? L'ho detto Oh, cavolo, mancano solo due minuti, muoviti Come due minuti? Cavolo, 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 cavolo Dottore! Chiamate un dottore! Mi sono affogato Chiamate un dottore! Chiamate un dottore, aiuto! Mi è andato di attraverso la saliva Dottore! Oh, mamma mia, c'ho le lacrime Ecco cosa succede quando registri queste sfide Sì, sì Cercavi di dire Ah, voglio, basta Voglio andare via Sto male Perché sei nab E hai scoperto che la tua costruzione fa schifo, eh? Mamma mia, bella faccia, te lo giuro Ti faccio rimpiangere il giorno in cui si è nab Ragazzi, Kendall stava per morire in un video Eh, c'hai il titolo, hai visto? Oh, mio Dio Che costruzione Devi avere paura Senti, senti al di là del muro La potenza della mia costruzione Sì, ok Però mi devi dare il tempo di finirla Perché te l'ho detto Io sto mettendo i colori È finita Ma mi devi dare il tempo di finire i colori Ok, il tempo sta per finire Il tempo sta per finire Eh, manca poco Che cavolo ci posso fare io? Eh, no, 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 no Dai, dammi un pochettino in più Manca un minuto, Kendall Muoviti, muoviti, muoviti Ok, io ho finito In dieci minuti la mia A me mancano due secondi, eh, guarda Finito il tempo Finito Dai, dai, dai Ormai mi fai fare gli ultimi due Gli ultimi due colori Su Finito, finito, finito il tempo Oh, io non so tu come l'hai fatta Ma io l'ho fatta grande Eh, io Boh, l'ho fatta normale Ti dico Eh, ma non sono bravissimo a fare le mongolfiere Non le ho mai fatte, dai Finito il tempo Vengo a vedere, eh No, aspetta Tre Aspetta Due Aspetta Uno Via È brutta Oh mio Dio Ma cosa hai fatto? Aspetta, aspetta, aspetta Ma è bellissima Come è bellissima Ma che cavolo Ma hai battuto Perché? Non si credo Guarda, devo mettere l'ultimo colore Ho finito, guarda qua Allora Vedi, sto facendo tutti i colori dell'arcobaleno in ordine Guarda, però è più bella la mia È bellissima Infatti hai fatto tutti i colori dell'arcobaleno Eh, ci sto mettendo una vita, infatti Rosso Guarda, tutto in fila Eh? Ma guarda un po' No, qui mi hai battuto Mi piace? Molto bella Dai, vieni a vedere la mia Bella, vero? Però hai dato più priorità al pallone che a quello sotto Beh, certo No Cari, ecco la mia È dei puffi Eh? Beh Cosa vuol dire? No, cioè È bella Ti fa schifo? No, no, no È bella È fantasy Sì, sì Ok, va bene, va bene L'hai vinta te Va bene, va bene L'hai vinta te Ok Va bene, l'hai vinta te Oh, senza parare non sei capace Sì, sì, sì Adesso ragazzi Siccome Siccome se la vanta Si vanta lui Che ha vinto Guardate io cosa c'è qua La cavalleria Bella faccia Barerà Oh Eh, cosa? Eh No, no, ci sono, ci sono Ah, non parlavi più Eh, no Dai, facciamo la prossima Un pupazzo di neve Un pupazzo di neve Un pupazzo di neve Ok, mio piccolo amico Sei pronto? Piccolo amico Piccolo amico Dobbiamo fare un pupazzo di neve Ok Questa volta La vinco Sì Fidati Sì, sì, sì No, ma io mi fido infatti Proprio come l'altra, no? Ah, mi stai prendendo in giro? Questa volta Guarda che a fare i pupazzi di neve Io sono bravo Cosa credi? Ok, ok Non mi credi? Sì, sì No, ti credo Ti credo Allora, come è fatto secondo te Un pupazzo di neve? Beh, un pupazzo di neve È fatto No, non te lo dico Perché se no tu puoi mi copi l'idea Ma va Ma chi ti vuole copiare? Guarda Io fidati che sono bravissimo A fare i pupazzi di neve Anche io sono bravissimo Infatti ti farò vedere Guarda Tu sei bravissimo Ma che cavolo dai Tu non hai un'idea di come fare un pupazzo di neve Ma se ti ho battuto poco fa Ok, va bene Mi hai battuto per la mongolfiera Ma per il pupazzo di neve Fidati che non mi batterai Perché io so Già la costruzione in mente E quando so la costruzione in mente Fidati Sono una macchina da guerra Non ti batte nessuno Sono una macchina da guerra Hai capito? Anche io ce l'ho in mente Già, guarda Dai, descrivi il tuo pupazzo Tanto io lo già fa Eh, lo sto facendo Io sono sicuro Che se te lo dico Tu me lo copi Ma vai Io l'ho già In mente Capito? Candle Dai, allora C'hai i bottoni Tanto non ti dico niente Tanto non ce la fai a far più bello del mio Ah sì? Vedremo Mamma mia, fantastico Sono già a buon punto Ti dico solo questo Ok, ok, anche io Ti vedo sicuro Mio caro Io sono sicuro Che cavolo stai facendo? Non è che stai barando Non sto barando Sta barando No, ho usato i comandi per piazzare i blocchi Ma soltanto per essere più veloce Non vale usare i comandi Ma Cioè No, non vale Ma dai No, non vale Devi rifarlo Ho creato dei quadrati Su Ah, facile Con i comandi Ma non è barare Lo sto costruendo io Ah, adesso vediamo Vediamo Guarda come le scuse Cos'è? Non riesci a perdere? Ti piangi? No, no Va bene Usi i comandi Tanto anche se usi i comandi Tanto non sai fare Ma non ho usato i comandi per crearlo Usato i comandi per mettere dei blocchi Va bene, va bene, va bene, va bene Va bene Oh mio Dio Vorrei che fosse già Natale, Kendall Guarda che roba Anch'io, però è agosto È agosto ancora Mamma mia Che bello Il mio è fantastico Questa volta fidati Non mi batti Non sarei così sicuro Se fossi in te Ho fatto un ottimo pupazzo di neve Fidati Fidati che non mi batti Allora Ma vediamo Vediamo così Il mio è il signor pupazzo di neve Ma che signor pupazzo di neve? Fidati Il mio è il general pupazzo di neve Il general pupazzo di neve General pupazzo di neve Ah, se l'hai fatto come la mongolfiera di prima Guarda Oh, ma mi stai prendendo in giro? Io sono pronto L'ho finito Ma chi ti credi di essere? Eh? Finito? Finito Finito anch'io Dai, vengo a vedere il tuo Dai, il mio non si batte Allora È bellissimo Vediamo quello di Kendall 3, 2, 1 Oh È bello, vero? Bello Col cappello, col regalino Il regalo Guarda che l'espressione furba che ha Il naso storto Le braccia Il naso storto Le braccia Bello Bellissimo Molto carino Sei stato bravo È un gentiluomo Secondo me qua è combattuta, mio caro Vediamo il tuo Guarda il mio Wow Wow Hai visto che roba? Wow Come che non l'hai fatto a farli così rotondi? Hai visto che Eh Te l'ho detto Sei impegnato? Eh, te l'ho detto Hai visto che roba? Dai, devo dire Però è alla pari Questo non saprei che ha Il cappello gli hai fatto Il cappello Però cilindro nero Hai visto che bello? Ok Ok Le braccia Dai, se devo dare un po' Potrei un 9 Un 9? Dai, allora Siamo uno pari Ok, uno pari Allora Decideranno i fan Decideranno Eh, sì Ok Va bene L'ultima costruzione Puoi fare quello che vuoi Come quello che voglio? Puoi fare quello Che più ti passa Per la vita No, se non mi devi un tema Io non so cosa fare Scusa Allora, io faccio Penso un elicottero Un Eh Eh, vabbè Un elicottero Cosa vuoi che sia? È difficile Eh, so l'idea Ok, io un elicottero Tu hai scelto che cosa fare? Una casa Ah Vai sul facile Vado sul facile Vado sul tuo cavallo di battaglia Questa volta ti batto Con quello che tu sai fare meglio Oh mio Dio Allora Il mio elicottero sarà speciale Perché? Perché è un elicottero speciale Che significa? No, è un elicottero Che cavolo faccio adesso? È un elicottero Come posso dirtelo? È un elicottero speciale Dai, cosa ti devo dire? È tipo un caccia? No, è un elicottero normale Ok Ok Allora Quindi tu fai una casa Hai detto Che come? Eh Ok Ma ti sta laggando per caso? No, perché? Ah, no, no, no Così chiedevo Chiedevo Allora, quindi Il mio elicottero Sarebbe bello fargli girare le eliche Ma sai che forse si può fare Nelle nuove versioni? Ma che cavolo dici? Ma lo sai che hanno aggiunto No, hanno aggiunto In pratica È una sorta di blocco Vabbè, te lo spiego dopo Sì, vabbè Mi stai prendendo in giro Non ci credo No, no, no Ti sto prendendo in giro Sì, sì Hanno aggiunto un blocco Hanno aggiunto questo Guarda come mi fa perdere tempo Per non farmi costruire Forse sì Ti sto facendo solo perdere tempo Allora Guarda Ti faccio vedere io Stupido pollo Che cosa? Niente Mi stai forse prendendo in giro? No, no Non lo farei mai Io non so che cosa fare Ho tipo quasi No, volevo dire Eh? Dico... Cioè Ho l'idea pronta Però non saprei come abbellirlo Perché? Perché non sei capace Ma cosa stai dicendo? Ecco Guarda Magari ci mettiamo un po' questo Perché devo metterci un po' il topo Di bella faccia Mettiamo questo qui? No Questo è troppo grande Questo è troppo grande Questo è troppo piccolo Porca miseria È troppo piccolo Ecco qua Perfetto Io direi che ci sono quasi Anche io ci sono quasi Quanto manca? Eh poco Due minuti Due minuti Due minutini Due minutini Allora ho giusto il tempo di abbellire un altro pochettino questa casa Cosa stai facendo? Ikea? No Mimimi Ikea? Cosa stai facendo? Lascia stare Non potresti capire La casa Starei mettendo dei mobili Sto mettendo dei mobili Esatto Bravo Wow Che intuito Bella faccia Wow Allora il mio è un aereo Vabbè non te lo dico Dopo lo vedi Però è un aereo che sta per decollare Ma come un aereo? Avevi detto È un elicottero Sì volevo dire Dai sono tutti uguali Quei cosi Un elicottero che sta per decollare Ok Che proprio Non sarà facile Che sembra che No no sta proprio decollando A breve Fidati Ok Allora io ho fatto Non ho mica paura Ma certo dovresti averne Io ho fatto È fantastica Ho vinto Fidati che ho vinto Questa battaglia Sì vabbè ok Ve la faccio Battaglia di costruzioni Sì sì hai vinto Hai vinto eh Sì sì sono sicuro Però che roba Ok quindi io ho finito Posso venire da te? Eh dammi un secondo Mamma mia come sei lento Kendall comunque Ma tu infatti Come fai ad essere così veloce? Un elicottero? Vabbè non l'ho fatto grandissimo eh Ho cercato di Di farlo molto dettagliato Con Un particolare Che ti piacerà molto Posso venire? Aspetta Aspetta Dai che posso venire Dai puoi venire Ok Dai che posso venire Vediamo Dai Oh Una bella casa di Natale Hai presente quelle case americane? Bella sì Con il garage Guarda guarda Che è così bassa Che è così bassa Che la stella polare esce dal tetto Quale stella polare? Ok bella Fa vedere il garage Con la mia macchina Che mi hai rubato La Lamborghini La Lamborgotti Sì Qua c'è il garage E te l'ho detto No No te l'ho detto No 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 Io non ci credo che l'hai fatta tu No fidati Ok vieni Mi fido Vieni qua Vieni con me Si può far girare Vieni Vieni qua Eh si può far girare Vieni Ciao Coggiardo